Eccolo la eh, ecco eh, ecco eh, ecco eh, pronti eh, eccolo la, ecco la curva, siamo tornati da, ecco Yonio, eccolo, mi fa ridere sempre, la kill, Yonio, eccola la, mi fa ridere sempre, è quello che fa la curva, vedete, saranno conti divertentissimi, tutta gente non mi va.